Con Shift A inseriamo una mesh di tipo cerchio con RY90, la ruotiamo di 90 gradi rispetto eh, rispetto all'asse delle X. Con SZ la stiriamo leggermente così lungo la Z, trasformandolo in un ovale. Entriamo con Tab in modalità Edit, poniamoci in una vista frontale, selezioniamo tutti questi punti e clicchiamo su SZ e 0. In questo modo facciamo una scalatura lungo la Z. Questo qua è un metodo molto semplice per prendere tutta una serie di punti sviluppati attorno a una curva e andarli a lineare così in maniera lineare. Ora selezioniamo questi punti e con SY facciamo una scalatura, diciamo in questo modo. Ora con A selezioniamo tutto, con E facciamo una estrusione lungo la X, quindi scriviamo EX e creiamo un piccolo, diciamo, elemento di una lunghezza così a piacere. Quindi gli diamo così una certa lunghezza, ad esempio facciamo 10 millimetri. Selezioniamo questi elementi e sempre X ci spostiamo da quest'altro lato e facciamo meno 10. Avviciniamoci, diciamo, a questi punti, mettendoci in modalità selezione facce. Selezioniamo queste facce e che con il comando E creiamo un'estrusione verso il basso e con il comando S creiamo una scalatura, diciamo, verso l'interno, anche se qui vedo che si è creato un difetto, quindi con CTRL Z torno indietro di alcuni passaggi. Il problema è stato provocato dal fatto che quando selezioniamo qualcosa, se non ci troviamo in modalità trasparente con Blender, quello che si trova dall'altro lato non viene selezionato, quindi non avevo selezionato tutti i punti. Quindi vado velocemente a ripetere, infatti adesso è corretto, mi rimetto di nuovo in modalità normale, quindi quando selezionate qualcosa, accertatevi sempre di stare in modalità wireframe. Quindi abbiamo detto che con E estrudo e con S scalo verso
verso l'interno. Con CTRL R creo qui una suddivisione di 20 elementi e anche qui con CTRL R faccio una suddivisione di 20 elementi e clicco esternamente. Esco dalla modalità diciamo di editazione con l'elemento selezionato, vado nel plugin Jewelcraft e qui clicco su Size Curve, scelgo il diametro della mia curva e clicco con OK. Mi vado ad accertare che la fascia si trovi sul lato interno, quindi se non è così seleziono l'anello e clicco sui tasti che mi permettono di spostare avanti e dietro il, diciamo, l'anello e clicco su Stretch per fargli chiudere la forma. Ora seleziono di nuovo questo elemento, entro di nuovo in modalità di editazione e attivo il proportional editing, cioè questo comando mi permette di fare degli spostamenti non lineari, cioè che cosa vuol dire? Se io per esempio ora seleziono questo loop e andassi a fare una scala, si scalerebbe soltanto questo elemento. Invece se io attivo il proportional editing e vado a fare la scala, mi compare un cerchio. Io con la rotella del mouse allargo questo cerchio e praticamente la scalatura tende a essere influenzata da tutta la parte contenuta all'interno diciamo, di questo cerchio. Quando scelgo il proportional editing, qui posso scegliere varie modalità, diciamo, di creazione cioè di selezione del proportional editing. Quindi andando a giocare con le varie modalità, potete scegliere, diciamo, quella che vi piace maggiormente. Quindi diciamo che a me piace, diciamo, la modalità Sharp, quindi che mi permette di ottenere un ingrandimento degradante nelle parti finali, in modo tale che nelle parti finali conserva la sua dimensione originale. A questo punto col tab esco fuori dalla modifica e ottengo questo risultato. Qui in questo punto questo problema dovrebbe essere provocato dal fatto, diciamo che qui non abbiamo abbiamo questa,
questo terminale che forse dà un po' fastidio alla creazione dell'unione. Poi la forma appare abbastanza scalettata. Se seleziono la forma e dentro nell'applicazione dei modificatori, vedete che il plugin per fare in modo che questa forma venisse avvolta eh, attorno a quella curva, ha applicato da solo un modificatore curva. A questo modificatore ne vado ad aggiungere un altro che si chiama il Subdivision Surface, che mi permette, diciamo, di rendere più morbida la curva. Di solito l'ordine con il quale i modificatori vengono applicati sugli oggetti a volte può dare dei risultati diversi. Quindi provate magari a spostare il modificatore e andate a verificare se portandolo più sopra o più sotto ottenete un risultato migliore, un risultato diverso. Questo qua, come dicevamo, dipende da questa parte terminale. Quindi per risolvere questo problema, in realtà io dovrei eliminare questa parte qua, quindi dovrei fare in modo che la chiusura, diciamo, è più dovrebbe essere un po' più regolare, senza qui in questo punto si viene a creare un difetto provocato proprio da questa parte qui. Quindi vediamo se riesco. Allora, l'ideale sarebbe quello di effettuare un taglio, quindi che mi permetterebbe, diciamo, di eliminare, quindi dissolviamo i vertici, quindi che mi permetterebbe di eliminare quella parte, quindi sempre con X dissolviamo queste facce e adesso dovremmo fare lo stesso anche dall'altra parte, oppure volendo mi posso mettere dall'alto, posso selezionare tutti questi punti qui, li posso cancellare per evitare di doverli cancellare in più passaggi come ho fatto io, mettetevi sempre in modalità
filo di ferro, quando dovete tagliare wireframe, quando dovete tagliare degli elementi, diciamo da parte a parte. Ora se vado ad applicare un modificatore mirror lungo la Z, dovrei ottenere da quest'altra parte, diciamo, il taglio effettuato correttamente. Porto in cima il modificatore mirror, con il tab esco esternamente e vado nuovamente a riattivare il subdivision surface. Qui quel difetto, diciamo, in parte si è tolto, diciamo, non è proprio perfetto, però almeno quel difetto precedente, diciamo, si è tolto. Quindi qui posso aggiungere una gemma, la posso con GZ spostare così verso l'alto e la posso scalare, quindi mettendomi in una vista dall'alto, la vado a scalare e la vado leggermente, quindi con GZ, leggermente a calare, diciamo, in questa posizione. Ritorno di nuovo all'interno della forma e con CTRL R creo un loop durante tutta la lunghezza, Shift D lo duplico e con P lo estraggo dalla selezione. Con Tab rientro nuovamente all'esterno e quindi mi trovo questa curva e questa pietra. Seleziono la curva e la pietra e qui clicco su Distribuisci pietre con l'offset le porto verso l'alto e vado a diminuire il numero di pietre e le vado leggermente ad ingrandire e a distanziare. Con questo start end, in questo momento le pietre, diciamo, ruotano attorno a tutto il modello. Con questo start ed end io posso decidere, quindi diamogli solo 5 pietre e posso giocando con questi parametri, quindi mettendomi anche dall'alto, posso decidere di distribuire le pietre, diciamo, in un numero inferiore, in un range più stretto. Clicco esternamente
seleziono le pietre, mi sembrano leggermente decentrate, con GY le centro così in maniera migliore. Qui ho la possibilità anche di aggiungere dei castoni che qui posso personalizzare, e quindi posso interamente personalizzare, diciamo, sia la posizione dei tastoni sia la loro dimensione, ottenendo quindi, diciamo, quest'altro risultato.